Attivazione portale Impostazione coordinate Vi farò partire appena è tutto pronto Non così in fretta, Sonic Shadow! Che cosa ci fai qui? È un brutto momento, Shadow. Sono impegnato a salvare il mondo Salvare il mondo, tu Ma non farmi ridere Sei un debole E sai cosa ti rende così debole? La devozione ai tuoi patetici, amici Non attraverserai quel portale Ti dimostrerò quanto sei debole Ecco i Sonic Facciamo scoppiare il portale non ancora calibrato 88% Dobbiamo trattenerlo fino all'attivazione del portale Anch'io posso sparare Case 1, Shadow 0 Mancato di nuovo Stai perdendo colpi, Shadow? Decisamente un tiepido benvenuto Il portale non è ancora calibrato Ci siamo andati nell'area glaciale I ring non saranno mai troppi Tutto qua Lancio del caos! Guarda qua Bel design Computer, entro oggi Lancio del caos! Mi aspettavo di chi... Lancio del caos! Portale non è ancora calibrato 95 terciari Il portale non funziona bene Ci ha mandato nella preistoria Non potete sfuggermi Non potete sfuggermi Prendi questo! Lancio del caos! Facciamo diventare Shadow un fossile Esplosione del caos! Dovrei darvi una lezione Una volta per tutte Ti nomite! Capita? Portale pronto Dov'è finito Shadow? Elaborazione Sembra sia finito in un futuro vicino Non il vostro Il mio Ora andate Prima che il portale si chiuda